Dopo qualche giorno, Bandiera vide che spuntava vicino a lei un bocciolino. Ehi, sorelle, qua in cima sta nascendo un fiore, gridò. Anche da me, esclamò Ombretta. Dopo un po' lo scoprì anche solo il mio. Nasce il mio fiore, che bellino, gridava. Zitte, riprese Bandiera, il mio fiorellino parla. Il fiore, infatti, aperta la corolla di petali, sospirò e disse pian piano. Come si sta bene al mondo! Tutte le foglie della cima lo sentirono ed erano felici. Ombretta esclamò. Se continua così, fra poco il ciliegio sarà tutto vestito di bianco. E fu proprio così. I fiori nascevano dappertutto e alla fine il vecchio ciliegio era vestito come una sposa. Dal libro Bandiera di Mario Lodi.